C'è chi ti promette la luna, chi ti promette le stelle, chi farà un nuovo universo se sarà il caso. Noi non ti promettiamo, facciamo. Media Triveneto, il nuovo network del Nord-Est. Chiama senza impegno allo 0434 31 63 25, orario ufficio, da lunedì al venerdì. info@mediatriveneto.com. Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto. Andiamo dunque a vedere le ultimissime dal Friuli Venezia Giulia. Si è spento in serata all'ospedale di Pordenone, dove si trovava ricoverato dalla notte tra domenica e lunedì Michele Salvadori, 46 anni, di Andreis, operaio della ZML di Maniago. Era stato ricoverato nel reparto di rianimazione e terapia intensiva a seguito di una caduta che aveva riportato un trauma cranico molto grave. Era collassato a terra a pochi passi da casa sua dopo essere sceso dall'auto di un amico che l'aveva riaccompagnato a casa post lavoro. Purtroppo il suo cuore ha smesso di battere. Ancora nessuna novità in merito alla 57enne di Montereale Valcellina, dispersa da ieri sera nei boschi di Barcis. Con il calare dell'oscurità sono state interrotte le ricerche, le quali riprenderanno domani mattina all'alba. Sul posto i vigili del fuoco, soccorso alpino, volontari della protezione civile, carabinieri e guardia di finanza. In Friuli Venezia Giulia, su 1521 tamponi molecolari, sono stati rilevati 58 nuovi contagi, con una percentuale di positività del 3,81%, 2053 test rapidi antigenici realizzati, dai quali sono stati rilevati 195 casi, pari al 9,5%. Le persone ricoverate in terapia intensiva sono 6, mentre i pazienti ospedalizzati in altri reparti 161. Nella giornata odierna non si registrano decessi. Mi sembra che l'ipotesi di chiusura del gas russo non sia qualcosa di imminente. Sicuramente il governo italiano sta lavorando per avere nuove fonti di approvvigionamento, in particolar modo visto delle missioni fatte dal Presidente del Consiglio Draghi per nuovi accordi di collaborazione con paesi produttori di gas. È chiaro che noi dobbiamo lavorare sulla parte infrastrutturale. Lo ha affermato il Presidente del Friuli Venezia Giulia e della Conferenza delle Regioni, Massimiliano Fedriga, a margine di un incontro avvenuto a Trieste, rispondendo a una domanda sul rischio di un taglio alle forniture di gas russo. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione live. Ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net. Vista l'ora, non resta che augurare a tutti voi la più cordiale buonanotte. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato a orzo distico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.